Gli sono perciati! Mastanello ci siamo perciò! Mamma mia delle scarpe è morto pure a me e hai fatto un messo! Mamma come sei zozzo Masto sei una zozzara Oggi dopo 6-7 anni quanto sono Mastanello? 6-7 anni più o meno si prepara il nostro Masto Aniello a fare una traversata nel fanco Ecco l'acqua! Mastanello ci siamo perciò! Mamma! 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 Mamma!